Bonjour à tout le monde. En français, il y a 3 manières de poser des questions. En français, il y a 3 forme interrogatives. Cosa voleva dire il y a? Ci sono 3 forme interrogative in francese. Per fare le domande si può fare in 3 maniere e ve le mostro. Oggi facciamo questo. Allora, sono 3, la prima è quella che gli alunni adorano. Sapete com'è? Bisogna mettere un punto interrogativo. Finita lì. Per esempio, ho fatto 2 domande che poi ricorreranno, ho mantenuto un po' le stesse dappertutto. Tu parli francese? Tu parles, con la S, mi raccomando. Français? Punto interrogativo. Oppure voi arrivate domani? Vous arrivez demain? Vous arrivez, ricordate la liaison quando leggete. Arrivez, tra l'altro non l'avevo messo nella lista di verbi di primo gruppo, quindi se avete preso appunti alla lezione numero 6, alla lezione 2 lezioni fa, aggiungete arriver, verbo di primo gruppo, arrivez. Vous arrivez demain? Ok, questo direi che è facile. Poi c'è una forma un po' più elegante, diciamo così, in un contesto un po' più formale, si userà questa, la numero 2, forma con inversione soggetto-verbo, che avevo già accennato in altri momenti, somiglia un po' anche all'inglese, no? How are you? Mettete prima il verbo e poi il soggetto. In francese si può fare la stessa cosa. Prima era tu parles français, che diventa parles-tu français. Mettete prima il verbo parle, poi il pronome soggetto tu. Parles-tu français? Ricordiamoci, l'ho messo in fucsia, che c'è un trattino qua. Obbligatorio, è proprio un errore di grammatica se non lo mettete. Voi arrivate domani, prima era vous arrivez demain, in questo caso mettete prima il verbo, arrivez vous demain, d'accordo? Anche questo è piuttosto semplice. La numero 3 è quella probabilmente più frequente, più usata, è la forma, non ha un nome, è la forma che si chiama con est-ce que. I francesi est-ce que lo piazzano all'inizio di una domanda. Non c'è una traduzione vera e propria. Vedete, tu parles français che avevamo detto prima, parles-tu français che avevamo detto prima, diventa est-ce que tu parles français? Est-ce que tu parles français? Se proprio dobbiamo tradurlo, sarebbe tipo è che tu parli francese? Ma insomma non vuol dire niente in italiano, non si dice. Però è proprio da saper scrivere e da piazzare all'inizio della domanda. Est-ce que tu parles français? Poi dopo c'è soggetto e verbo, non me le mescolate. A volte gli alunni miei mescolano le forme interrogative perché capita che dicano est-ce que parles-tu? No, diventa un pastrocchio, una confusione. Dopo est-ce que c'è l'ordine facile, soggetto-verbo, est-ce que tu parles français? E poi ne ho fatta un'altra, quando arrivi, quand est-ce que tu arrives? Questo lo vedremo più in là, però quando ci sono delle parole interrogative all'inizio, quando, quale, chi, perché, qualunque cosa voi vogliate mettere, la parola interrogativa quand, in questo caso quando, si mette all'inizio e poi rimane in piedi la forma interrogativa come l'ho spiegata poco fa. Quand est-ce que tu arrives, per esempio, oppure perché arrivi? Pourquoi est-ce que tu arrives? Oppure dove? Où est-ce que tu vas? Dove vai? E poi ho aggiunto, solita cosa, ricordate di apostrofare il che se sta davanti a vocale o a camuta. Ho fatto questo esempio. Parlano loro francese? Est-ce qu'ils parlent français? D'accord? Qua ci doveva essere un che, ma come già tante volte oramai abbiamo incontrato, 2 vocali vicine, la E sparisce e si apostrofa. Queste sono le 3 forme interrogative francesi. Perché c'è questo asterisco qua? Perché l'unica cosa un po' più fastidiosa, se vogliamo, l'ho scritta qua sotto. Attenzione, nella forma interrogativa numero 2, quella con l'inversione, state attenti bene, se il verbo finisce con una vocale e il pronome soggetto che c'è dopo è il oppure el, bisognerà inserire una T tra 2 trattini. Che cosa ho detto? Mi vengono in mente tutte le facce degli alunni quando spiego questa cosa in classe, che diciamo non sono esattamente convinte. Lui parla francese, parle-t-il français? Se non ci fosse questa regola, rimarrebbe la
inversione. Parle il français. Questo sarebbe facile facile. Prima il verbo, poi il pronome soggetto. Ma è una regola, bisogna mettere parle-t-il français. Stessa cosa, qui se rispettassimo la regola che ho spiegato prima, il punto 2, lei arriva domani, arrive elle demain. Sarebbe molto più semplice, ne convengo, ma è proprio una regola che bisognerà mettere la T in mezzo a due trattini e si chiama T eufonica. Queste sono le 3 forme interrogative. Diciamo che la prima non è da studiare perché basta che mettiate un punto interrogativo e avete risolto. Nella seconda, come detto, vi può venire in soccorso l'inglese perché è una cosa abbastanza comune alle 2 lingue. Ricordate che quando c'è l'inversione verbo-soggetto in mezzo c'è un trattino e di questa forma interrogativa ricordate anche questa scocciatura qui, che quando c'è una vocale e poi il o elle c'è una T da ficcare in mezzo. Parle-t-il français? Arrive-t-elle demain? O se no, la terza forma è quella con est-ce che dovete imparare a scrivere bene, e la mettete all'inizio della domanda. Est-ce que tu parles français? Oppure quand est-ce que tu arrives? D'accordo? Con la postilla finale di mettere l'apostrofo a che se ci fosse dietro una vocale. Quindi, quando incontrate delle frasi, abbiamo fatto già la forma negativa la volta scorsa, la lezione numero 7, delle frasi, un esercizio buono sarebbe incontrare delle frasi e provare a metterle sia alla negativa sia alla interrogativa. Ne faccio una e poi vi lascio, che ne so, vous êtes italien, voi siete italiani. Forma negativa, voi non siete italiani, si dice vous, sarebbe ne êtes pas italien, ma ci vuole l'apostrofo, vous n'êtes pas italien. Forma interrogativa, queste 3. Vous êtes italien? Punto di domanda. Êtes-vous italien? Punto di domanda. Est-ce que vous êtes italien? Non sono difficili. Bisogna chiaramente allenarsi, farci degli esercizi, che se state seguendo queste lezioni perché magari siete stati assenti, farete gli esercizi corrispondenti e verrà facile. Viceversa, se state seguendo queste lezioni per imparare in autonomia i rudimenti principali del francese, cercate, evidentemente c'è motivazione a impararlo, quindi provate a esercitarvi da soli e a trovare delle frasi per confermare a voi stessi che avete capito. Prossima volta ci vediamo e registrerò una lezione un po' più lessicale, più lunga e più pruriginosa, un po' più fastidiosa. Lo scoprirete. Ciao!